10 5 4 3 2 1 Vai Ritarda Sinistra 3 Subito destra 2 In sinistra 5 No Subito anticipa Destra 4 Corta Subito stacca Sinistra 2 No 50 sinistri In alla rete Destra 5 No In sinistra 4 No Tieni 30 Subito Bibio Destra 1 Stai largo 100 sinistri Attenzione Barriera Entrata destra 200 All'albero Stacca Barriera Sinistra 3 Subito Anticipa Destra 2 50 Attenzione allo zip Bibio Sinistra 6 Sacrifica Subito Sinistra Destra 3 Corta No Subito Sinistra 2 Più Corta E ancora Sinistra 3 Chiude Subito Destra 3 Subito Sinistra 3 Più Corta Sinistra 6 Subito Destra 4 30 Sinistri Angello Sinistra 5 Subito Destra Sinistra Contro Chiude Piega Destra Subito Sinistra Contro Sacrifica La fine Subito Destra 2 Apre Il Rosso Sinistra 3 Sporca Sin In Destra 3 Subito Sinistra 2 No Subito Destra 2 Apre In Sinistra 3 Più Piega Destra 50 Sinistra 3 Meno Subito Attenzione Bibio Destra 1 No 200 Tranquillo Vai Lo Sabino Stai A Centro Attenzione Stacca Barriera Entrata Destra 100 Barriera Entrata Destra Subito Bibio Destra 2 Tutto Sporco In Sinistra 4 Subito Destra 5 All'albero Destra 6 Subito Sinistra 5 100 Attenzione Al cartello Stacca Sinistra 2 30 Al cancello Sinistra 3 Meno Sacrifica Subito Destra 2 In Sinistra 2 Subito Destra 3 Corta 100 100 Alla Casa Destra 3 Meno Sacrifica Subito Sinistra 2 1 3 In Meno 6 N 2 2 3 5 2 6 5 7